Sì, aspetta, no, eh, devi uscire lì, eh, sapete, a meno che non vai sotto, a meno che, sì, sì, a meno che non vai sotto, no, allora o si fa il tronco più in qua, a meno che non va sotto, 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 a meno che country. E' questa la sinistra, metti il sasso che lo capite Non lo sollepe. andare giù così è tanta roba per me è scivoli tanto bravo bellissimo bravo bravo bravo